Prima di tutto sono Pisano, la mia mamma è di Fauglia, la mia babba è di Lari, si chiede, sono contenta bestia, siete andati oltre le barriere razziali, via, il motto d'ora in poi sarà viva la topa, yes we can, ma tromba, viva la pota, via, viva la topa, viva la pota, poi devi, io ho fatto la fame a bestia, non so se vi ricordate chi sono io, da dove sono partito, parte che ancora voi non avete idea che fava ti c'ho, c'ho una fava a fare la FIPILI, ti giuro c'ho una fava che viene, c'ho scritto il mio nome, Barack Obama, Times New Roman 32, ce l'ho tatuato proprio, c'ho scritto Barack Obama, Times New Roman 32, welcome to Santa Croce sull'arnaccio, per rendere omaggio alla mia povera nonna che era di Santa Santa Croce, sull'arnaccio, e comunque adesso vi svelo la mia vera identità, la mia vera identità è lui, Arnold, un velo riordato di Oboni, temici dell'artre, tre giorni e bevo lo sgorgo del lavandino, almeno tu l'ha riparato il tubo, scusa eh, ma riparati la tubazione del poder culo, vai!